arriva da molto lontano, come una musica. Sa coglierti nel silenzio di una notte o nel giorno della morte. La poesia è un'anima fragile, ha bisogno di essere liberata dalla sua forma cristallina e posarsi come un fiocco di neve sull'ombra del mattino appena sciolto in vapore. La poesia non può morire, mentre soffia ti ha colpito. La poesia amica ti invade come un ruscello di nuove onde, poi si calma, ma se la lasci libera, la poesia può rubarti l'anima, senza farti male. La poesia è una stella che si lascia guardare, ma non brilla per brillare. Accende il tuo corpo in fiamma e colore. La poesia è la mia disperazione. E se tu sei il poeta di questa poesia, lei non ti abbandonerebbe mai. Perché anche se non potessi scrivere, lei lo farebbe per te. E se non avessi più le braccia, lei scriverebbe al tuo posto quello che guardi e che senti. E se tu non avessi più gli occhi, lei ascolterebbe quello che dice il tuo cuore. Finché saprai di averla, la poesia resterà eterna, come una donna che ama il suo Dio.